Ciao, per lo scaldacollo con cappuccio incominciamo dal cappuccio. Il cappuccio è formato da due parti esattamente uguali, una esterna e una interna, cioè la fodera. Qui in violetto vediamo quella che per me sarà la fodera ed è formata da due laterali e da una parte centrale, che non è altro che un rettangolo che va dalla fronte fino alla base del collo e per me è largo circa 15 cm compresi i margini di cucitura. Dispongo il rettangolo centrale a partire dalla fronte fino ad arrivare al collo e lo fisso con degli spilli. Stessa cosa per l'altro lato. E poi cucirò lungo gli spilli. Ho utilizzato un punto dritto. Per il cartamodello dei due lati del cappuccio trovate il link in descrizione o nelle info. E appunto il cartamodello riguarda solo i laterali del cappuccio. La parte centrale è un'aggiunta presente soltanto in questo video ed serve a rendere il cappuccio un po' più comodo. Una volta cucito, il risultato è questo. Io ne ho cuciti due, uno nella parte interna, la violetta, e uno blu, che sarà per me la parte esterna. Ora vanno uniti. Verranno uniti lungo i lati del volto. Per unirli, innanzitutto facciamo combaciare le cuciture del rettangolo centrale, aprendo i margini di cucitura in modo da ridurre lo spessore. Poi facciamo combaciare gli angoli finali e quindi mettiamo alcuni spilli tra questi punti. In questo modo si può procedere a cucire il tutto sapendo di avere i punti cruciali che combaciano. Ora rivoltiamo il cappuccio. Il risultato finale sarà più o meno questo. Io non voglio cuciture esterne, quindi per tenerlo un pochino più a posto farò un'impuntura dei margini di cucitura sulla fodera del cappuccio. Quindi rivolgo i margini di cucitura sulla parte per me violetta e cucio circa mezzo centimetro dalla cucitura che ha unito i due cappucci. Anche qui apro i margini di cucitura e posso cucire con un punto leggermente più ampio di quello utilizzato per la cucitura vera e propria. La cucitura sarà parallela alla cucitura principale. Ora la sciarpa. Anche questa è formata da due parti. Io le ho fatte entrambe blu e sarà praticamente una infinity scarf. Allora, questa che sto maneggiando è la parte che si troverà all'esterno e la disponiamo sul dritto. Nel mio caso è già stata chiusa ad anello e faccio combaciare questa cucitura con il centro del cappuccio nella parte dietro. Quindi trovo il centro del cappuccio, ripiegandolo a metà. E lo posiziono in modo che sia sovrapposto alla cucitura della sciarpa. Anche qui apro i margini di cucitura in modo da ridurre lo spessore e fisso con degli spilli.
fisso tutto quanto il cappuccio, la parte bassa del cappuccio, lungo la sciarpa. Ora la fodera della sciarpa deve essere rivolta con il rovescio verso l'esterno e il dritto contro il cappuccio. Ecco qui tutto fissato e ora posso procedere alla cucitura. In questo caso utilizzerò uno zig-zag stretto e corto. Finora avevo utilizzato un punto dritto, ma in questo caso ho optato per lo zig-zag perché la sciarpa andando intorno al collo dovrà allargarsi e quindi lo zig-zag mi sembrava più adatto. Una volta cucito taglio i margini di cucitura in eccesso e tolgo tutti gli spilli, sia quelli visibili che quelli nello strato sottostante che in questo momento non si vedono. Ora rivolto tutto sul dritto e mi preparo a fare l'ultima cucitura, che nel mio caso verrà fatta a mano per evitare che ci siano cuciture visibili. Quindi ripiego i margini in basso delle due sciarpe verso l'interno, di 1 centimetro circa, e li fisso con degli spilli. Una volta fissato tutto, procedo a cucire a mano, facendo un punto il più possibile invisibile. Pizzico la stoffa leggermente da una parte e dall'altra e ottengo una specie di zig-zag con pochissimo filo visibile. Ed ora con pazienza procedo alla cucitura a mano, volendo la si può fare anche a macchina se non dà fastidio che si veda la cucitura. Lo scaldacollo con cappuccio è terminato e non resta che provarlo. Grazie per avermi seguita, un saluto e alla prossima!